Alberto, sì, Alberto, sì Porni e cefacchetti con verdini Rosato e cera, c'era un gol Don Menghini e Mazzola Don Insegna Rivera In panchina In panchina Con zocco Ciao a tutti e benvenuti a Sportissimo E allora linea a Galeazzi Galeazzi sei in onda Che l'ho capata a me Aspetta, aspetta, sopra che se ci sono Galeazzi? Galeazzi? Che compasta terra Oh, dopo aprire le finestre Sei in collegamento con Chiara Come Chiara? Ma Chiara è Chiara? Ma non era per domani? No, no, siamo proprio in diretta Ma non è il momento, regà Vabbè, vabbè, dai Dabbi il microfono, dai Pronto? Si Chiara? Oh, ti ha scato tutto Disturbo? No, no, non mi disturbi affatto Anzi, approfittiamo per Ti saluto dalla regia Bobbile del grande Bisteccone Galeazzi Mi scusi, perché rimbomba? Perché rimbomba? Perché è l'effetto del microfono Vedi, il microfono, piccoletto Se vuoi me lo metto qua Eccolo qua Allora Dimmi a tutto, bella mia La domanda Dimmi a tutto Che cosa succederà a Federica Pellegrini Per quanto riguarda le Olimpiadi? Vincerà una medaglia Sui 100 o 200 metri In stile libero? Beh sì Diciamo che I banchinari Per qualificarsi Alle Olimpiadi Di Tokyo 2020 Per Dica Approvare alla finale In vasca È veramente tanto Anche perché Te mi dici Federica Pellegrini Federica Pellegrini La grande divina Ha grande possibilità Di medaglia Aspetta un attimo Che c'ho Ah Si sentito Eh un pochino Bene Sì Beh sì Diciamo che Il problema È veramente tanto Perché questi banchinari Non so se sono allenati E se sono pronti Per competere A livello di Federica Pellegrini Però penso che Ce la metteranno Tutta E noi siamo pronti Per vedere Queste bellissime Olimpiadi A Tokyo Te dico subito una cosa Inglesi Un channel di te È vero Non lo posso far vedere Ma c'è stato di te Quindi noi Diciamo che Concludiamo Questa intervista E questa riunione All'Italiana Caga di Geria Va bene Sì La grandissima Federica Pellegrini Grande Divina Grandi Panchinari Io mi seguo Mi seguo il vostro bistecchone Come vedi Cioè Questo è lo studio televisivo Ti pensai che Va bene Vabbè Ciao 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 a tutti Oh La cartigenica Oh Non favo cazzate Datevele la cartigenica Gli inglesi non c'hanno La cartigenica E che è qua Di eh Pensai che c'era C'è Ciao Ciao a tutti Dai e Vibberà Così la mano Vibberà Pugni e c'è Pugni e cerfacchetti Con verdini Rosato e cera C'era un gol Domengini e Mazzola Domengini e Mazzola